La morte di Giulia Cecchettin nella sua tragicità ha segnato uno spartiacque nella consapevolezza delle donne che subiscono violenze e soprusi. Le denunce ai centri antiviolenza sono raddoppiate, ma in un periodo storico così delicato, con il numero di femminicidi che non scende, molti centri antiviolenza in Veneto sono a rischio per l'attuazione dell'intesa tra Stato e Regioni del 2022 sui requisiti minimi dei centri e delle case rifugio, che impone nello statuto il requisito dell'esclusività dell'attività. L'allarme viene lanciato da Confcooperative Veneto. Molte cooperative di Conf Cooperative come Gruppo R, che fa parte appunto del gruppo Polis qui a Padova, avendo anche altre aree di intervento, potrebbero vedere compromessa la loro attività. Nel nostro caso si parla di 4 case rifugio perché a settembre apriremo proprio la quarta casa di accoglienza. L'articolo 1 dell'intesa Stato-Regioni potrebbe appunto mettere a rischio il nostro lavoro. Un lavoro che ha 15 anni di esperienza, di competenza. In Veneto, se questo accadesse, ben centri antiviolenza, altrettanti sportelli e 5 case rifugio verrebbero chiuse, interrompendo percorsi e lasciando sole donne vittime di maltrattamenti. Verrebbero a mancare dei centri antiviolenza, quindi degli sportelli territoriali che hanno il compito di accogliere la donna nella prima fase di emergenza o di emersione della sua situazione, ma anche tantissimi posti letto nelle case rifugio. Solo nella nostra realtà, quindi nella cooperativa Gruppo R, parliamo di 24 posti letto che potrebbero non esserci più da ottobre. Se da un lato è vero che la norma vuole garantire maggiore sicurezza e qualità tra gli enti che si occupano di contrasto alla violenza di genere, è bene distinguere da chi opera da molti anni nel territorio con professionalità, spiega Confcooperative. Chiediamo che l'intesa venga rivista, siamo d'accordo con tutti gli altri articoli, c'è bisogno di esperienza, di competenza, di formazione e di supervisione, ma in questa fase stanno lavorando molto bene e con professionalità anche cooperative che nella loro mission si occupano anche di altri temi. Avere una specializzazione è fondamentale, anche noi crediamo che sia molto molto importante, ma l'esclusività è un altro concetto che in questa fase storica andrebbe veramente a penalizzare molti percorsi di donne che hanno avuto il coraggio e stanno chiedendo aiuto.